Buonasera, buonasera a tutti. Io vorrei rompere il ghiaccio in una maniera che serve a me per scrollarmi di nuovo su una serie di tensioni. Sarei voluto essere io seduto da quella parte e viceversa, ma diciamo questo non è possibile per le difficoltà oggettive. Allora, buonasera a tutti e benvenuti. Benvenuti. La Società Operaia di Mutuo Soccorso di San Martino augura a tutti i presenti, uno ad uno, il più caloroso dei benvenuti. Per quanto mi riguarda, devo dire che resto sempre particolarmente sorpreso dal tipo di risposta che abbiamo ogni volta che vi invitiamo ad un appuntamento che durante l'anno la società operaia si impegna sempre a rendere più fitto e non solo da un punto di vista della quantità. Noi scopriremo questa sera che ancora una volta ci siamo impegnati sulla qualità, appunto. Bene, non ci credereste, ma noi stasera, la società operaia vi ha dato appuntamento qui per parlare niente poco di meno che di amore. Questo tema grandissimo, questo termine omnicomprensivo dentro cui possiamo metterci di tutto, sicuramente gran parte dell'esperienza umana. E lo vogliamo fare cercando di metterci al riparo da un pericolo molto grosso, perché l'amore, come sappiamo tutti, è stato affrontato dall'uomo da sempre e lo ha fatto attraverso gli strumenti più efficaci che ha a disposizione, che è l'arte. L'arte nelle sue, come dire, sfaccettature infinite. Di amore, infatti, si è occupata la letteratura, se ne è occupata la pittura, se ne è occupata la scultura, perfino l'architettura si è occupata d'amore, d'amore si è occupata la musica, si è occupata il canto, il teatro. E quindi è stato già declinato da sempre in migliaia e migliaia di modi. Il rischio che subito vedevamo di fronte a noi poteva essere quindi quello della banalizzazione, cioè l'idea di riaffrontare per l'ennesima volta l'argomento sovrapponendoci a qualcosa di già visto, di già sperimentato. Come abbiamo bypassato questa cosa? Perché ci siamo riusciti? Ci siamo riusciti. L'abbiamo bypassata affidandoci comunque all'arte, ma nelle discipline artistiche ne abbiamo scelte quelle fondamentali. Innanzitutto abbiamo scelto la musica. Perché la musica? Perché è uno strumento, sentite, quando partono un insieme di note, ci si è costretti a relazionarsi con la cosa perché si attivano tutta una serie di sensorialità che altre discipline non consentono, almeno non come la musica. Se voglio parlare d'amore, servendomi della letteratura, sono obbligato ad individuare, che ne so, una biblioteca, una libreria. Approcciandomi ad uno scaffale, devo prelevare un volume, aprirlo, concentrarmi e faccio, vedete, l'esperienza forse più bella in assoluto, ci mancherebbe altro. Però ecco, c'è bisogno di questo impegno. Ovunque invece io mi trovi, sento arrivare queste onde sonore che attraverso questo meccanismo complesso che abbiamo, che è l'orecchio, si trasformano, mi pare, in situazioni elettriche che stimolano il cervello, passano per l'anima, per il cuore, e tutto in maniera assolutamente volontaria. La musica quindi è un elemento fondamentale.
per questa interpretazione, per come abbiamo inteso noi affrontare l'argomento di questa sera, ma non c'è bastata. E quindi abbiamo pensato di affiancare alla musica un'altra disciplina artistica fondamentale, che è il canto. Le corde vocali, che sono capaci di creare armonie molto particolari assieme a quelle dello strumento musicale, completano molto bene e definiscono forse anche meglio la situazione. Però musica e canto sono esperienze abbastanza comuni. Ci capita spesso di sentire una canzone accompagnata da una musica. E allora come potevamo rendere particolare anche questo momento? Abbiamo pensato di aggiungerci una terza esperienza artistica, che è la recitazione, la teatralità, termine ancora più grande, perché la recitazione e la teatralità è un'altra disciplina che rende, che dà colore, che dà sapore a frasi, a parole, e sono capaci di innescare in maniera forse unica una serie di reazioni, una serie di emozioni, che è esattamente lo scopo che noi vogliamo raggiungere questa sera. Ma non bastava solo questo, perché al termine arte, secondo noi, c'era bisogno di aggiungere sensibilità e talento. E le abbiamo trovate, perché noi questa sera abbiamo un coacervo su questo palco, sentiremo e poi avremo modo alla fine, e sono convinto che siete d'accordo con me. Le abbiamo trovate, e perché era necessario fare questo? Perché, diciamo, imbracciare una chitarra questa sera l'avrei potuto fare anch'io, e vi assicuro ci saremmo divertiti da morire. Ma voi volete mettere, se a suonare lo strumento questa sera fossi stato io o se il maestro Antonio La Serra? A cui io do un benvenuto particolare, non solo perché molto probabilmente è uno dei più bravi chitarristi, diciamo, molisani, per non dire del meridione d'Italia, ma prima ancora di essere un ottimo chitarrista è una straordinaria persona, e io lo posso dire perché ho avuto la fortuna di crescere con lui da che avevamo i pantaloncini corti, per cui vi potete fidare. Adesso c'è un altro problema per me, perché dovrei presentare la cantante, chi presta la voce. Risponde al nome di Maria Chiara Guarino. Bene, si becca l'applauso senza la presenza, figuriamoci quando entrerà in scena. Per Maria Chiara Guarino valgono le stesse identiche cose, perché è una persona straordinaria, di grandissimo talento, che dal mio punto di vista delle volte sfiora la genialità. Qualsiasi cosa lei, con cui lei si cimenti, in qualche maniera diventa arte. Elabora così bene ogni situazione, che non è solo quella canora, perché è sua anche la regia di questo spettacolo, cioè c'è il fatto di poter mettere insieme tutta una serie di informazioni che vengono da queste forme artistiche attraverso un filo rosso, che ci spiegano molto bene il perché dell'arte, perché occorre a noi far uso di queste discipline. Sono particolarmente, come dire, preso da questa cosa, perché Maria Chiara
non la conosco da molto come Antonio, la conosco da qualche anno, ma diciamo ha già raggiunto il podio delle light parade, della classifica dei miei amici del cuore, diciamo. E per fare questo ci vuole un certo impegno. Bene, lei sta lì. E poi c'è Barbara Petti, è un'attrice, è di Campobasso, vive a Roma, è un'altra esperienza straordinaria. A pensarci bene, è il Molise che oggi si esprime qui per noi. E si esprime in una maniera così particolare che io sono certo che roba di questo tipo è difficile trovarla anche nei grossi teatri, magari romani, magari fiorentini, magari veneziani. Noi li teniamo qui. Antonio La Serra abita, diciamo, a 100 metri in linea d'aria della mia casa, Maria Chiara qualche chilometro più in là, Barbara a una decina di chilometri più in là. Quindi la molisanità, diciamo, che è sempre un po' poco valorizzata, stasera vedrete si esprimerà, e si esprimerà alla grande. Solo due parole, perché non voglio rubare altro, spero comunque di non annoiare. Sul titolo del tema, il titolo di questo spettacolo è A Sud dell'Anima, e noi questa sera, oltre a fare dello spettacolo, dell'intrattenimento di qualità, ci assumiamo anche un'altra responsabilità, che è quella proprio specificatamente culturale e per alcuni versi anche pedagogica. Cioè noi abbiamo l'obiettivo di scrollare di dosso alla parola sud quell'accezione di negatività che da diversi decenni ormai si porta dietro, quanto anche nei nostri ragionamenti vogliamo calcare un po' la mano negli esempi, ci riferiamo al sud del mondo, dando una valutazione sostanzialmente di tipo economico, forse proprio di mero denaro, perché è chiaro che le zone, gli angoli del sud del mondo da questo punto di vista sono sempre stati un attimino più sofferenti rispetto al più ricco nord. Ma a noi questa cosa non va bene, perché il sud per noi è altro, è molto altro, è passione, è tradizione, è storia, sono vicende personali e collettive veramente di grande significato. Ed allora io vi voglio lasciare augurandovi intanto, anche suggerendovi di rilassarvi su quelle poltroncine, perché loro ci porteranno in giro per il mondo, per il sud del mondo, come se fossimo a bordo di un Boeing o un Airbus, e ci riporteranno su queste poltroncine a distanza di un'oretta e un quarto, un'oretta e mezza più o meno, io spero completamente trasformati, perché in fondo è questo, diciamo, il valore dell'arte, quello cioè di prenderci a condizioni 10 e restituirci, se ha efficacia, a condizioni 100. È esattamente quello che succederà stasera, per cui io auguro a voi un buon ascolto, e ad Antonio, Maria Chiara e Barbara un grande in bocca al lupo, e che a sud del mondo abbia inizio. Thank you.
le mie parole erano lampi che ti facevano tremare, contravvenendo ad ogni legge del tuo cuore. Io piovevo su di te, le mie parole erano bombe che non esploserò mai. Le mie parole erano ali che ti facevano volare, contravvenendo ad ogni legge dell'amore, tu volavi via da me. Le mie parole erano sogni che ti rapivano di notte. E adesso, ubriaca di rimpianti, io canto alla luna cercando i tuoi occhi adoranti, e sento che anche le mie parole ormai sono invecchiate, loro non si ricordano. Le mie parole erano fiori che ti sbocciavano davanti, contraddicendo le mie ingenue previsioni, tu non li coglievi per me. Le mie parole erano pietre leggere come il vento. Amo tanto le parole, quelle inaspettate, quelle che si aspettano golosamente, si spiano, finché a un tratto cadono. Vocaboli amati brillano come pietre preziose, saltano come pesci d'argento, sono spuma, filo, metallo, rugiada. Inseguo alcune parole. Sono tanto belle che le voglio mettere tutte nella mia poesia. Le afferro al volo. Quando se ne vanno ronzando, le catturo, le pulisco, le sguscio. Mi preparo davanti il piatto, le sento cristalline, vibranti e burne, vegetali, oleose, come frutti, come alghe, come agate, come olive. E allora le rivolto, le agito, me le bevo, me le divoro, le mastico, le vesto a festa, le libero, le lascio come stalattiti nella mia poesia. Come pezzetti di legno brunito, come carbone, come relitti di naufragio, regali dell'onda. Tutto sta nella parola. Tutta un'idea cambia, perché una parola è stata cambiata di posto, o perché un'altra si è seduta come una reginetta dentro una frase che non l'aspettava che le obbedì. Le mie parole hanno ombra
trasparenza, peso, piume, capelli. Hanno tutto ciò che si andò loro aggiungendo da tanto rotolare per il fiume, da tanto trasmigare di patria, da tanto essere radici. Sono antichissime e recentissime. Vivono nel feretro nascosto e nel fiore appena sbocciato. E adesso, ubriaca di rimpianti, io canto alla luna cercando i tuoi occhi adoranti. Sento che anche le mie parole ormai sono invecchiate, loro non si ricordano di te. El problema no es si te buscas o no más problemas. El problema no es ser capaz de volver a empezar. El problema no es vivir demostrando a uno que te exige y anda mendigando. El problema no es repetir el ayer como fórmula para salvarse. El problema no es jugar a darse, el problema no es de ocasión. El problema, señor, sí que siento sembrar amor. El problema no es di que vino y se fue o viceversa. El problema no es de los niños que ostentan papás. El problema no es de quien saca cuenta y recuenta y al tu bolsillo suma lo que resta. El problema no es de la moda mundial ni de que haya tan mala memoria. El problema no queda en la gloria ni que falten tesoro y sudor. El problema, señor, sigue siendo siempre problema. Non è se vai cercando o no tanti problemi. Il problema non è essere capaci di riniziare da capo. Il problema non è vivere dimostrando a qualcuno che pretende e che va mendicando. Il problema non è ripetere lo ieri come formula per salvarsi. Il problema non è giocare a fuggire. Il problema non è di occasione. Il problema, signori, sarà sempre seminare amore. E il problema non è di spegnarsi in abismo del sogno.
Orché ho e non llegò al futuro sangrato, vea ye. E il problema non è del tempo sentienza estravio, quando hai juventude sognando desvios. E il problema non è darle un accio al dolore, a ser legna con toda e la palma. E il problema vitale se la. Il problema, signori, sarà sempre seminare. Era d'estate. Era il tempo in cui salgono i pesci. E da 125 estati, Don Francisco Varios Nuevo stava lì. Es un como años. Un mangianni, disse la vecchia. Más viejos de las tartarugas. Più vecchio delle tartarughe. La vecchina raschiava con un coltello le squame di un pesce. Don Francisco beveva un succo di guayaba. Gustavo, il giornalista, venuto da lontano, gli faceva domande all'orecchio. Mondo calmo, aria calma. Nel paese del Macaual, un borgo sperduto nei pantani, tutti quanti facevano la siesta. Il giornalista chiese a Don Francisco di raccontargli del suo primo amore. Dovete ripetere la domanda parecchie volte. Primo amore. Come? Primo amore. Come? Come dices? Primo amore. Mi primero amor. E sbilanciandosi sulla sedia a dondolo, Don Francisco chiuse gli occhi. Il giornalista aspettò, mentre la memoria viaggiava come un barchetto. La memoria inciampava, affondava, si perdeva, la navigazione era di più di un secolo. Tra le alghe della memoria c'era molta pietra, molto fango, molta nebbia. Don Francisco andava in cerca della sua prima volta e nello sforzo il suo volto si stringeva come un pugno. Il giornalista distolse lo sguardo, scoprendo che delle lacrime bagnavano le rughe di quel volto. E così Don Francisco conficcò nella terra il suo bastone di canna, impugnandosi alzò dal suo posto, si impettì come un gallo e gridò:
Isabel. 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 Chi te importa che te ame? Si tu non me quieres già. Il amor che ha passato non se deve ricordar. Fu la ilusión de tu vida. Un día lejano ya. Hoy represento el pasado. No me puedo conformar. Hoy represento el pasado. No me puedo conformar. Si las cosas que uno quieres se pudieran alcanzar tú, me quisieras lo mismo que 20 años atrás. Con qué tristeza miramos un amor que se nos Isabel es un pedazo del alma que se arranca sin piedad. Es un pedazo del alma que se arranca sin piedad. Isabel. Sin piedad. Es un pedazo del alma que se arranca sin piedad. Ay, ay, ay. Quanto anni fa arrivò a Buenos Aires dalla provincia Alfonsina Storni, la faccia da topo, scaltro, le vecchie scarpe dai tacchi storti, aveva nel ventre un figlio senza padre legittimo. Fece tutti i lavori che capitavano, rubava moduli per telegrammi, per scriverci sopra le sue poesie. Ripuliva le parole, verso per verso, notte dopo notte, su quelle carte che annunciavano viaggi, eredità, amori. Cominciò a scrivere all'età di 11 anni. Il tempo è passato e la sorte non le ha regalato niente. Ma combattendo ad oltranza, Alfonsina si è fatta largo nel mondo maschile. Certe volte si alzava in piedi in mezzo al ristorante per recitare le sue poesie. Il 18 di ottobre
del 1938 scrive il poema «Sto andando a dormire». Il 22 di ottobre, mentre questa poesia viene letta in pubblico, Alfonsina, camminando nell'oceano, si annega. Por la blanda arena que llama el mar, su pequeña huella no vuelve más, y un sendero solo de pena y silencio llegó hasta el agua profunda. Y un sendero solo de penas mudas llegó hasta la espuma. Sabe Dios qué angustia te acompañó, qué dolores viejos cayó tu voz para recostarte arrullada en el canto de las caracolas marinas. La canción que canta en el fondo oscuro del mar, la caracola. Te vas, Alfonsina, con tu soledad. ¿Qué poemas nuevos fuiste a buscar? Y una voz antigua de viento y de mar te requiembra el alma y está llevando. Y te vas hasta la como un sueño dormida, Alfonsina, vestida de sirenitas te llevará por camino de algas y de coral, y fosforescentes caballos marinos harán una ronda a tu lado, y los habitantes del agua van a jugar pronto a tu lado. Bájame la lámpara un poco más, déjame que duerma risa en paz, y si ama él no le diga que estoy, dije que Alfonsina no vuelve. Y si ama él no le digas nunca que estoy, di que me ido. Te vas, Alfonsina, con tu soledad, que poemas nuevos fuiste a buscar, una voz antigua de viento y de mar te requiembra el alma y está llevando, y te vas hasta la como un sueño dormida, Alfonsina, vestida de mar. Te ne vai, Alfonsina, con la tua solitudine, quali nuove poesie sei andata a cercare? E una voce antica di vento e di mare ti lacera l'anima e la sta portando via, e tu vai fin là come in sogno, Alfonsina addormentata, vestita di mare. Non salvarti,
Non restare immobile sul ciglio della strada. Non congelare il giubilo. Non amare senza voglia. Non salvarti, né ora, né mai. Non salvarti, non riempirti di calma, non riservarti del mondo solo un angolo tranquillo. Ma se malgrado tutto non puoi evitarlo e congeli il giubilo e ami senza voglia e ti salvi adesso e ti riempi di calma e ti riservi del mondo soltanto un angolo tranquillo e resti immobile sul ciglio della strada e ti salvi, allora non restare con me. La speranza, così dolce, così lucida, così triste. La promessa così lieve, non mi serve. Non mi serve così mite la speranza, la rabbia così sommessa, così debole, così umile, il futuro così prudente. Non mi serve. Non mi serve così saggia tanta rabbia, l'urlo così preciso, se il tempo lo permette, grido così pulito. Non mi serve. Mi serve così buono tanto tuono, il coraggio così docile, la fierezza così molle, l'audacia così lenta. Non mi serve. Non mi serve così freddo l'ardimento. Sì, mi serve la vita, che è vita fino a morirne, e il cuore allerta. Sì, mi serve il tuo sguardo che è generoso e fermo e il tuo silenzio franco. Sì, mi serve quando avanza la speranza, mi serve la misura della tua vita. Mi serve il tuo futuro che è un presente libero e la tua lotta da sempre. Sì, mi serve la modestia del tuo orgoglio possibile e la tua mano sicura. Sì, mi serve quando avanza la speranza, mi serve la misura della tua vita, mi serve la tua battaglia senza medaglia, mi serve la vita. Sì, mi serve il tuo sentiero compagnero, mi serve il tuo sentiero compagnero. Compagnera, lei sa che può contare su di me, ma non fino a due, non fino a 10, bensì contare su di me. E se qualche volta si accorge che la guardo negli occhi e riconosce nei miei una vena d'amore, ma non armi i suoi fucili, ma non pensi che io deliri nonostante quella vena d'amore, o forse proprio perché esiste, lei può contare su di me. E se qualche volta mi trova scontroso senza motivo, non pensi che sia stanco. Lei può sempre contare su di me. Ma facciamo un accordo. Vorrei poter contare anch'io su di lei. È così bello sapere che lei esiste. Ci si sente vivi. E quando dico questo, voglio dire contare, anche solo fino a 2, anche solo fino a 5, non perché lei accorra premurosa in mio aiuto, ma per sapere, senza alcun dubbio, che lei sa di poter contare su di me.
tuo sentiero, compagno. Mi serve il tuo sentiero, compagno. Meu coração não sei porquê bate feliz quando te vê. E os meus olhos ficam sorrindo e pela rua vou te seguindo, mas mesmo assim foges de mim. Meu coração, eu não sei porquê bate feliz quando te vê. E os meus olhos ficam sorrindo e pela rua vou te seguindo, mas mesmo assim foges de mim. Ah, se tu soubesse como eu sou tão carinhoso, muito, muito que eu te quero. É como é sincero, meu amor, eu sei que tu não fugirias mais de mim. Vem, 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 vem sentir o calor deste lábios meu à procura dos teus. Vem cantar esta canção que me devora o coração, eu sou assim, então serei feliz, bem feliz. Serei feliz, bem feliz. Serei feliz, l'intrusione. A me il compito di un breve commento, quindi non vi renderete conto che è difficile con tre artisti di questa portata fare un commento, proprio perché l'emozione è tanta, perché qui giochiamo sul filo dell'emozione. Però è doveroso da parte nostra come società operaia fare una sottolineatura rispetto a questo spettacolo, perché noi l'abbiamo voluto vivamente, l'abbiamo voluto proporre a voi, poi in questo contesto delle feste natalizie. Penso che gli artisti che si sono esibiti e che continueranno, perché questa è soltanto la prima parte, si sente bene, è soltanto la prima parte, poi ci sarà una seconda parte, altre sorprese. Gli artisti nel loro canto, nel loro recitare e nella musica hanno già declinato alcuni verbi. Io ne voglio richiamare soltanto alcuni, che poi sono il filo conduttore della nostra associazione. Mi piace soprattutto ricordare questo, seminare amore. Lo diceva Giancarlo all'inizio dell'intervento, della presentazione di questo evento, si rischia molto spesso di banalizzare questa parola. E per certi versi oggi la società banalizza l'amore, lo sappiamo tutti quanti. Basta vedere i mezzi di comunicazione come l'amore viene violentato, viene defraudato di quello che è la sua essenzialità, la sua purezza. Viene continuamente disatteso. E amore non soltanto nel senso affettivo, ma anche amore rispetto al prossimo,
e quindi questo può far capire come noi, che abbiamo messo nella nostra associazione il motto della solidarietà, quale sensibilità rispetto a questi temi. Oggi il tema è al sud dell'anima, quindi non è soltanto un viaggio che questi artisti ci hanno fatto compiere in maniera assolutamente egregia, con delle capacità espressive di altissimo livello. Oggi abbiamo potuto capire qual è la forza dell'arte, l'arte vera, non l'arte, scusate la ripetizione, banalizzata, che molto spesso vediamo per televisione. L'arte che ha la capacità di vincere la forza di gravità, cioè di sollevarci da quello che può essere un contesto molto materiale e di farci ritornare a quelli che sono poi i valori essenziali della vita. C'è l'amore, la vita, le passioni, la solidarietà, i conflitti. Qui si parla di Sud, noi apparteniamo al Sud. E voi sapete quanti conflitti, Sud che cosa significa? Significa emarginazione, conflitti, povertà, ma significa soprattutto, e questo ci chiama in causa anche noi che apparteniamo al Sud, voglia di riscatto. E quindi significa speranza, l'amore poi in fondo è questo. È la capacità che c'è sempre un domani, come dice Via Colvenda, c'è sempre un domani che può essere migliore. Ma questa è poi anche la forza della solidarietà. E mi fa piacere che gli artisti, e qui ringrazio soprattutto Maria Chiara, che ha stilato un copione che, guardate, è soltanto una dietro l'altra, sono delle parole, una più bella dell'altra. Quindi complimenti a chi ha fatto il copione, ma a chi l'ha recitato, come Maria Chiara e Antonio, che poi ha accompagnato. Cioè, veramente ci sarebbe tanto da sottolineare, ma io non voglio lasciare la riflessione di ognuno di voi, nel proprio intimo, nel proprio animo, perché qua si parla di anima. E quindi ognuno di noi poi a casa potrà riflettere su quello che ha ascoltato. È veramente qualcosa di bello, perché poi secondo me la funzione dell'arte, per come la vedo io, è quella di creare bellezza, di consentire a ognuno di noi di sentirsi bello dentro. E questo è il percorso dell'anima che ognuno di noi deve cercare di fare e che assume un significato particolare in questo particolare momento storico e soprattutto durante il periodo natalizio, dove appunto tutti quanti dovremmo riscoprire un po' la nostra interiorità, gli aspetti essenziali della nostra vita. E quindi il regalo che noi vi vogliamo fare questa sera attraverso questo spettacolo è un evento, non è certamente l'unico, ne ce ne saranno altri che potranno, altri momenti che potranno darvi la possibilità di vivere dei momenti forti. È proprio questo, di ritornare all'interno di voi stessi, questo è un po' il viaggio, il leitmotiv di questo evento, quello di tornare al nostro interno e di trovare gli aspetti essenziali della nostra vita, l'amore, la solidarietà, le passioni, la libertà, la lotta per un mondo migliore. E che poi, diciamo, il piccolo impegno noi come associazione stiamo cercando di mettere e che auguro a ognuno di voi di poter trovare nell'anno nuovo che verrà, e quindi è un augurio che poi alla fine farà pure il Presidente a ciascuno di voi, che questo spettacolo possa aprire il cuore di ognuno di noi all'altro. Mi è piaciuto, e qui chiudo, non voglio rubare altro tempo agli artisti, perché l'evento è loro, noi siamo semplici, dei semplici accompagnatori, siamo coloro che hanno preparato soltanto l'evento, ma sono loro i diretti protagonisti, anche se io ritengo che i protagonisti siamo tutti noi, perché questi eventi ci chiamano in causa, come dicevo prima, tutti quanti. Allora, dicevo, questo evento alla fine ci deve aprire il cuore. La speranza, guardate, non è una cosa effimera, la speranza sta nelle nostre mani, sta a noi volerla coltivare, e sottolineo soltanto quest'ultima parola, l'ho già detto prima e mi fermo, seminare amore. Mi piace sottolineare questo verbo seminare, che si declina con amore, perché molto spesso si pensa che l'amore sia un sentimento scontato, e per certi aspetti lo è, l'affettività dovrebbe essere una cosa istintiva. Però il verbo seminare, mi fa piacere che gli artisti l'abbiano, e Maria Chiara l'abbia messo nel suo spettacolo, perché ci fa capire due aspetti del verbo seminare, che è un verbo che richiama la nostra tradizione agricola, dei nostri popoli, del sud, un sud agricolo. Seminare presuppone una fatica, cioè si semina preparando il terreno, facendo tutto un lavoro, ma poi si spera una volta che si è seminato, perché non dipende tutto da se stessi. Quindi questo per far capire che l'amore è legato all'impegno, alla fatica e alla speranza che comunque si possa raggiungere un mondo migliore. Grazie e buon proseguimento di spettacolo. Thank you.
notte, che notte, che luna, che mare. Stasera mi pare sciatato su una costaria serena che scipparo cuore sospira d'amore dormì in un sopò chiare a luna dolce o viente calme o mare. Oi caruli, stanottata sentimenta non è fatta per dormire. Lontana, lontana, pomare turchina, volesse attenzione, non suona sonna, non suona dolcezza, non suona incantata, o te che abbracciata, sonna morì. Chiare a luna, dolce o viente, calme o mare. Oi caruli, stanottata sentimento non è fatta per dormire. Più bella, più dolce, stanotte s'arria. Se tu, vita mia, venisse a bussare, non sonna d'amore, te conto s'avviene. Se cara matena, risponda che sì. Chiare a luna, dolce o viente, calme o mare. Oi caruli, stanottata sentimento non è fatta per dormire, per dormire, caruli, per dormire, caruli. E bene, no, mo ogni mattina i scengo a Margellina, ma guardo o mar e varc e una figliola che sta dinta nu kiosk e n'acquaiola. Si chiama Teresina. Si è nota ne vint'anni. Capille curte, nere nere e ricci. Una dentatura bianca come neve. Vuole te una salute una nutriccia. E una guardata d'occhio che son due saietto, son fulmini, son lampo, son gatuona. E giuro, e ci scommette, che se resuscitasse Pappagone morisse con un infarto guardando a sta vagliola. E sa capito, che io sono cliente, che l'acqua a me non me ne importa proprio niente. E me l'ha detto, con bella maniera. Signor, cagnate strada. Come sta poca fa? Tengo un innamorato. Si chiama Gerotiel. È piscatore.
mai niente. Tuost, corro ogni mattina, ma bevo l'acqua e m'embriaca come fosse vina. Tu, Steven, siamo annato. Io ti guardai e prima è dato tempo all'occhio di s'innamorà, già s'era fatta annanzo cor. A me, a me! Tu, Steve, insieme a me. Io ti guardavo e mi riceve. Ma come sarà successo che è fornuto? Ma io non m'arren. Io ci voglio provare. Poi se facette andando il cuore. E mi ricette. Tu vuoi provare? E prova. Io me ne vado. E sai come fa cor quando si è innamorato. Tu stavi insieme a nate e ti guardai. E prima da tempo all'occhio per si innamorare. Già si era fatta innanzo cor. A me, a me. O sai come fa il cuore? A me, a me. Quando sei innamorato. E o sai come fa il cuore? Quando sei innamorato. Se sei innamorato. Tu stavi insieme a me e ti guardai. Com'è successo amore che è fornuto? Ma io non mi arrendo, ce voglio provare. Io no, o sai come fa ora? Io no, quando sei sbagliato. E sai come fa cor quando sei sbagliato. Quando sei sbagliato. Quando sei sbagliata. Pino Daniele e Massimo Troisi. Sì, sì, proprio quello, proprio quello. Proprio quello, giusto per fare una citazione. Succedeva sempre, sempre, sempre. Che a un certo punto uno alzava la testa e la vedeva. È una cosa difficile da capire, voglio dire, su quella nave ci stavamo più di mille, su quella nave tra ricconi in viaggio e emigranti e gente strana e noi. Eppure c'era sempre uno solo, che per primo la vedeva. Magari era lì che stava mangiando o passeggiando o semplicemente sul ponte, magari stava lì che si stava aggiustando i pantaloni e la vedeva.
alzava la testa un attimo, buttava un occhio verso il mare e la vedeva. Allora si inchiodava lì. Dov'era? Ripartiva il cuore a mille. E sempre, tutte le maledette volte, giuro, sempre, si girava verso di noi, verso la nave, verso tutti e gridava... L'America! Poi restava lì, immobile. Come se avesse dovuto entrare in una fotografia, con la faccia di uno che l'aveva fatta lui, l'America. La sera, dopo il lavoro e le domeniche, si era fatto aiutare dal cognato, muratore, brava gente. Prima aveva in mente qualcosa incompensato, poi gli ha preso un po' la mano e ha fatto l'America. Quello che per primo vede l'America. Su ogni nave ce n'è uno. E non bisogna pensare che siano cose che succedono per caso, signori, no. E nemmeno per una questione di diottrie. È il destino quello. Quella è gente che da sempre ci aveva già quell'istante stampato nella vita. E quando erano bambini tu potevi guardarli negli occhi. E se guardavi bene, già la vedevi. L'America. Già lì, pronta a scattare, a scivolare giù per nervi e sangue, che ne so io, fino al cervello e da lì alla lingua, fin dentro quel grido America! C'era già in quegli occhi di bambino tutta l'America, lì. Ad aspettare. E tu me resto c'è le notte con un filo in mano s'aspettavo sola e per me resta solo ad ora terra che mi scavita e se ne va. Io non voglio mai in America perché non voglio capire sta America e se fosse per me caccia capatte per te e se fosse per me ma strignesse per sapere e non mi può dare tutta una storia fatta per sudare se vorrebbe l'anima tu i passi per far sonare tutta una storia la turna a venire lascia aperte e parla ma qualcosa in noi asci io non voglio mai in America perché non voglio capire sta America e se fosse per me gli assannanza per vedere ma se fosse per me ma strignesse per sapere e non mi può dare tutta una storia fatta per soffrire senza niente in cuore tinta nottata mi può capire tutta una storia che si può cagnare se ti incazzi è tragica e nessuna te può pensare. Il maestro Antonio La Serra! Thank you.
di già. Più lontana ma stai, più vicina ti sente. Chissà chi sto momento tu, a che pensa che fai. Tu mi misi in te fena, nuvole ranga doccia. Non mi pesa sta croce, che trascina per te. Ta voglia, ta pensa, ta chiama. Ta vega, ta sento, ta suona. E non ci penso che nanna, che s'occhia non ponna, più pace trova. E cammino, ma non saccia dov'è. Io sto sempre ubriaco e non bevo mai vino. Ha già fatto una volta a Madonna da neve. Se mi passa sta freva, oro e perle le do. Ti pensa, ti pensa, ti chiama, ti chiama, ti vega, ti sento e ti suona. E non ci penso che è nanna, che sto occhio non un ponna, più pace trova. Ti pensa, ti chiama. Ti vega, ti sente, ti suona. E nanna, ciò pensa, che è nanna, che stuocchia, non ponna, più pace trova. Più pace trova. Più pace trova, più pace trova. Roma, ci siamo? Aiutami tu. Io non te dico niente, Roma. Ma io stasera c'ho bisogno di te. E quando tu te ci metti, ste cose le combini bene. Fa la stupida stasera, dammi una mano a fargli di te sì. Scegli tutte le stelle più brillarelle che c'hai, e un friccico di luna tutta per noi. Fagli sentì che quasi primavera, mannali meglio grilli per far cri cri. Prestami il ponentino più malandrino che c'hai,
gemer moccolo stasera. Roma non fa la stupida stasera, dammi una mano a fargli di te no. Spegni tutte le stelle più brillarelle che c'hai e nasconde me sta luna sinno so guai. Fammi scorda che è quasi primavera, tiemme una mano in testa, mettite no, smorza quel venticello, stuzzicarello che c'hai. Roma non fa la stupida stasera. Non fa la stupida stasera. Non fa la stupida stasera. Dammi una mano a fargli di. Dammi una mano a farmi di te. Scegli tutte le stelle più brillarelle che c'hai. Nascondeme sta luna tutta se guai. Senti che quasi primavera, fammi scorda che quasi primavera. Mandali meglio grilli per far cri cri. Mandali meglio grilli per far cri cri. E prestami il ponentino più malandrino che c'hai. Roma regge l'ermopida così. Rugantino. Anacossa, come si direbbe a Campobasso, Campo San Martino pensi. Che bel rugantino, non ho mai visto un rugantino così bello. Siamo a Roma e ci rimanemo. E ci rimaniamo perché oggi il modernismo del novecentismo rinnovando tutto va. E le usanze antiche e semplici sono ricordi che spariscono. E tu, Roma mia, senza nostalgia, segui la modernità. Fai la progressista, l'universalista, dici ok, hello, thank you, e yeah, yeah. Vecchia Roma, sotto la luna, non canti più. Gli stornelli e le serenate di gioventù. Il progresso t'ha fatto grande, ma sta città non è quella dove se viveva tant'anni fa. Più non vanno gli innamorati per lungo tevere a rubasse li baci a mille là sotto all'alberi, e li sogni sognati all'ombra d'un cielo blu so ricordi d'un tempo bello che non c'è più. E mo le ragazzette con le polacchette, certo, non le vedi più.
gli abiti scollati portano e contro luce traspariscono. E senza complimenti nei caffè le senti de politica parlar. Vanno a ogni comizio, chiedono il divorzio, mentre a casa si sta a digiunar. Vecchia Roma sotto la luna, non canti più gli stornelli e le serenate di gioventù. E il progresso t'ha fatto grande, ma sta città, certo, non è quella dove viveva tant'anni fa. Perché più non vanno gli innamorati per lungo Tevere a rubasse li baci a mille là sotto all'arberi. E li sogni sognati all'ombra d'un cielo blu so i ricordi d'un tempo bello che non c'è più. Più non vanno gli innamorati per lungo Tevere a rubasse li baci a mille là sotto all'alberi. E li sogni sognati all'ombra d'un cielo blu so ricordi d'un tempo bello che non c'è più. Bene, ci mancano altri 20 pezzi, quindi chiunque... Ci siamo. Sta... No. Che ha detto, signora? Signora? No, no, non sto scherzando, ma davvero. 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 Poi c'è un altro intervento di Giancarlo, grazie a plena. Va bene, io vado, andrei, grazie. San Martino in pace, è stato bello, però devo andare, si è fatta una certa. Grande Giancarlo. L'amore, l'amore, le parole, l'amore, queste due, il talento. No. Prego, non maestro. Ci riguardano. Il maestro prende l'iniziativa, giustamente, perché... Cioè, meglio che continuiamo, andiamo avanti. Ognuno è un cantastorie. Giancarlo. Tante facce nella memoria. Tanto di tutto, tanto di niente. Le parole di tanta gente. Tanto buio, tanto colore, tanta noia, tanto amore, tante sciocchezze, tante passioni, tanto silenzio, tante canzoni. Anche tu così presente, così solo nella mia mente, tu che sempre mi amerai. Tu che giuri e giuro anch'io, anche tu amore mio, così certo e così bello, anche tu diventerai come un vecchio ritornello che nessuno canta più. Come un vecchio ritornello, anche tu così presente, sempre, così solo nella mia sempre, mente, tu che sempre mi amerai. Tu che giuri e giuro sempre, anch'io, anche tu amore sempre, mio, così certo e così bello, anche tu diventerai come un vecchio ritornello che nessuno canta più. Come un vecchio ritornello che nessuno canta. Tante facce nella
memoria, tanto di tutto, tanto di niente, le parole di tanta gente, tanto buio, tanto colore, tanta noia, tanto amore, tante sciocchezze, tante passioni, tanto silenzio, tante canzoni. Anche tu così presente, così solo nella mia mente, tu che sempre mi amerai. Tu che giuri e giuro anch'io, anche tu, amore mio, così certo e così bello, anche tu diventerai come un vecchio ritornello che nessuno canta più. Come un vecchio ritornello che nessuno canta più. Sempre, sempre, grazie. Che fai, mi rubi il vino? Vabbè, io approfitto, mi hanno portato fuori alla marina. Ah, non è vino, è vero. Perché entriamo in clima di festa. Perché era la festa di San Gennaro, quanta folla per la via. Con Zazà, compagna mia, me ne andai a passeggiare. C'era la banda di Pignataro che suonava il Parsifallo, e il maestro sul piedistallo ci faceva delizia. Nel momento culminante del finale travolgente, mi esa tutta che la gente sa fumarene a Zazà. Buono. Arosta Zazà, ui maronna mia, come fa Zazà senza Isaia? Barbar Zazà che t'ho perduto, ahimè, chi ha trovato Zazà come a portasse a me, gli amma la truva su facimma impressa, gli amma la incontra con la banda in testa. Uè Zazà, uè Zazà, uè Zazà, tutti quanti amma strilla, Isaia stacca, Isaia stacca, Isaia stacca. Za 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 za. Come ci fa poter trovare i senza te? Prima del bis doveroso. Che non è vero che c'è. Credo che davvero dopo quello che abbiamo visto, ma soprattutto, meglio, soprattutto dopo quello che abbiamo ascoltato, la musica, le canzoni, le parole dei testi recitati, davvero c'è poco da dire o quasi nulla da dire. È proprio vero, l'arte in genere, la musica in particolare, le canzoni, le poesie riescono ad esprimere sentimenti, emozioni in modo tale che le parole non riescono a fare. Doveroso è comunque un ringraziamento ai tre artisti di questa sera, il nostro Antonio, Maria Chiara, Barbara, che ci hanno offerto l'opportunità
di poter regalare a tutti voi un pomeriggio, un momento magico. Ci hanno divertito, ma soprattutto credo ci hanno regalato emozioni, quelle emozioni che nascono nel profondo del cuore, che lo scaldano e vi restano a lungo. Grazie quindi. Grazie. Doveroso e anche un ringraziamento alla professoressa Cristina Acciaro, la dirigente dell'Istituto Comprensivo di San Martino, che ci ospita e che ci ha dato la possibilità di fare questo spettacolo in questa sede. E con la quale, con l'Istituto Comprensivo, come società operaia, abbiamo tanti altri progetti in cantiere che realizzeremo nel prossimo anno. Doveroso è un ringraziamento a tutti i presenti, all'amministrazione comunale, lo faccio nella persona del sindaco Massimo Caravatta, e al pubblico. C'è poco da dire anche dopo quello che è stato già detto da Giancarlo nella sua introduzione e da Nicola. Quello che posso aggiungere nel salutarvi tutti e darvi appuntamento appunto ai nostri prossimi appuntamenti che come società operaia stiamo organizzando per il nuovo anno e che vi faremo conoscere presto, ma ancora prima alla festività del 31, quindi al Capodanno in piazza che quest'anno giunge alla terza edizione, vi invitiamo tutti per un brindisi insieme a noi. E come presidente della società operaia, a nome del direttivo, voglio augurare a tutti voi un nuovo anno, un anno che possa essere per voi e per le vostre famiglie prodigo di ogni bene, ma soprattutto di salute, serenità, amore, dato il tema dello spettacolo di stasera, e tanta pace nel cuore. Auguri a tutti e buon proseguimento di serata. Grazie, grazie di cuore. Nuvena, nuvena. Natale, muvena. Ma questa nuvena, più fame, muvena. Vorren o magna, perché tiene quattrina. Vorren le sola dentro e vetrina. E allora me coc, con tutte calzine, e a notte mi sonna che nasce un bambino, che nasce arrembietta una bella candina, qua d'ore soffritte, con 3 litri di vino, una pesa sa ciccia, un bel capone, anguilla mescata con lo capitone, castagne, robreve, noce, nucella, zalate rinforzo con l'usa samilla. Ma senza renare, a notte Natale, mi fumo una pipa e mi vai a cucca. Quando nascette ninna cuorpe mamma, a Napoli nascette morte fama, a Napoli nascette morte fama. E morte fama non è appena nata, mammella mia dicette è nata un altro sventurato, mammella mia dicette è nato un altro disgraziato. E arravugliata rinda una mappina mi fasciai, e rinda un spurtona una nuvena mi cantai. Nuvena, nuvena, mammella era prena, appressare un figlio già nato ce vena, facette o prima nascette cecate, mo cerca l'emosina per mezza strada, facette secondo chiamate Pascal, che sta carcerata a Puceriale, e a ropo più bella chiamata Gennar, che ha basciato duchessa, mo fa urguttare. Ah, però...
mo pa completa sgravanna se chi sta. Come immagini? Tu rappresenti questo? Ha fatto stato povero Cristo. Chi a niente appena nata in da su lieta, cercaia da mammella zizza ambieta, cercaia da mammella zizza ambieta. Ma suca che te suca su nella gatta pesca, da che la zizza un latte era gomma all'acqua fresca, da che la zizza un latte era gomma all'acqua fresca. Chi suca che te suca su nella gatta pesca, da che la zizza un latte era gomma all'acqua fresca. Chi suca che te suca, chi stupenda, chi sarrogna, su canna m'imparaia a suonare la zampogna. Questa nuvena chi fama me vena, verenno magna per chi te ne quadrina, verenno le sule da re da vetrina. Allora mo cucco con tutte le calzine, e a notte mo sonno che nasce bambina, che nasce rimpietta una bella cantina, che adore soffritte 3 litri di vino. Na pesa e sassi c'è un bello capone, l'anguilla mischiata con lo capito, che assagnerò breve di noce e noce, l'anzalate rinforza con non susa miella. Ma senza renare, Barbara l'ha detto prima. Ah no, è vero, c'era da scrittore così. Natale. Ah no, te Natale. Scusa, mi ero distratta. Rifoi di fare, scusa, perché insomma. Che devo ma fare? Senza renare. Ma senza renare. Ah no, te Natale. Ma fumo sta pipa e ma vara cuca. E vada cuca! Grazie!